C'è un'impia voce nell'aria Esce Robert Vuole buttare giù la montagna Gandalf, dobbiamo tornare indietro No Laszlo carabers Se lo vodo Luiz Si agarra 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 Frodo Dobbiamo abbandonare la montagna Verso la breccia di Rohan Prendete la via Ovest per la mia città La breccia di Rohan ci porta troppo vicini a Isengard Non possiamo passare sopra le montagne Passiamoci sotto Attraverso le miniere di Moria Si agarra Si agarra Grazie a tutti.